Ecco di cosa è fatto il canto sinfonico dell'amore. C'è in esso il canto dell'amore di una volta, il brusio dei baci storditi degli amanti illustri, gli strilli d'amore delle mortali violate dagli dèi, le virilità dei mitici eroi drizzate come pezzi antiaerei, l'urlo prezioso di Giasone, il canto mortale del cigno e l'inno vittorioso che i primi raggi del sole hanno fatto cantare a mnemone l'immobile. C'è il grido delle sabine al momento del ratto e anche vi sono i gridi d'amore dei felini nella giungla, il rumore sordo della linfa che sale nelle piante tropicali, il tuono delle artiglierie che attuano il terribile amore dei popoli, le ondate del mare dove nasce la vita e la bellezza. C'è il canto di tutto l'amore del mondo.